Vedrà e vi divertirete Ti terrò io il piccolino così tu e il tuo uomo avrete un po' di tempo per voi Non c'è bisogno, no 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 Usci per favore, non voglio te il tuo uomo Dei bambini, per favore No, no, dammi il bambino, dammi quel bambino, dammelo Cazzo Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Ero schiacciato il bambino Oh mio Dio Perché non c'è santo Grazie tante mamma E adesso che cosa uso per il mio progetto di scienze? Mi bucceranno e dovrò andare alle scuole serali Tu hai rovinato il mio futuro Tesoro Signora Fitzgerald, santo c'era, ci senti bene? Oh mio Dio Lei pensava che Lebron fosse... No, no, Lebron era un sacchetto di erbe Sì Per più c'erano origano e basilico Lo trattavamo come un bambino vero per un progetto estivo Crediti extra Insegna alle ragazze che niente ti rovina la vita come avere un bambino Ed è un messaggio chiaro per gli adolescenti Restate fedeli alla grandea Sì, Anale Astinenza per dire Astinenza per dire E' un'altra mente emotiva dovevate vederla al finale di Free Willy Oh, spetti la donna Adoro quella balena Beh, a chi piacciono i giochi da campeggio? Oh, dai Oh, non Allora, c'è lo... Grazie a tutti.